Sono più grande della vastità dei mari, veloce tornado di energia divina, fiore indifeso che s'agita alla brezza, sono più debole del fuscello spezzato senza fatica. Nella mia natura di stupenda ignoranza accolgo tutta la sapienza dei saggi, fisso i miei occhi a un faro di giustizia, mentre guazzo in dolce peccato e mi unisco la danza infernale. La mia mente è lucida come la luna piena, la sua tenebra è quella del troglodita delle caverne, raccolgo ricchezza di lungo tempo e in breve la spreco, sono una sintesi di opposti, con vita rinnovata sorprendo il sonno della morte, sono un attimo fugace dell'eternità. Grazie a tutti. Grazie a tutti.